Buonasera, buonasera amici di G di Ferro Team, buonasera a tutti, benvenuti in questa nuova diretta e benvenuti a questa seconda selezione di Miss Aurora per il 2026. In questa seconda selezione ci troviamo in Villa Michelangelo in provincia di Vicenza. Questa sera l'evento si aprirà ovviamente come sempre con le finaliste del 2025 che balleranno sul brano di Tempesty che ha fatto, come ben sapete ormai, la nuova sigla che ormai tutti noi amiamo. Poi le concorrenti inizieranno ufficialmente a sfilare con la loro prima uscita in abito elegante. Nella seconda uscita invece le ragazze sfileranno e si potranno ammirare col completino ufficiale di Miss Aurora, quindi top e culotto. Come sapete il format è sempre lo stesso per tutte le concorrenti. Le concorrenti questa sera sono 17, scanso e qui io ci scanso ultimi minuti che qualcuno si ritiri, dovremmo essere tutte. Poi prima delle uscite moda ci sarà un momento con uno spettacolo di danza con le nostre ballerine, sempre firmate Miss Aurora. Poi le sfilate partiranno con le finaliste 2025 e porteranno in passerella Neco Abbigliamento. Metà delle ragazze concorrenti sfileranno in tubino nero con le proposte di Mitri Gioielli. In seguito ancora le finaliste 2025 che porteranno in passerella le proposte di Cioppi Jewelry. Successivamente ancora, perché come sapete qua noi le uscite non ce le facciamo mai mancare, sfileranno con gli accessori delle proposte le ragazze concorrenti portando le borse di Ali Beautiful Bags. Pensate che abbiamo finito? Ovviamente no. In seguito avremo ancora le nostre finaliste 2025 perché a noi non basta mai vederle con le proposte di Sartoria Etica. In chiusura saranno presentate singolarmente le ragazze finaliste del 2025 e successivamente ci saranno le premiazioni. Detto ciò, io adesso passerei a ringraziare, a menzionare ovviamente tutto il motore che crea le serate, perché voi le vedete una volta finite, ma tutto intorno c'è un entourage non da poco che voi non potrete mai vedere perché è sempre dietro le nostre telecamere. Infatti le dirette saranno a cura di Mondi Futuri e G di Ferro Team che si occuperanno tutti e due della diretta di questa sera. Noi sul nostro canale, Mondi Futuri sul profilo ufficiale di Miss Aurora. Poi ovviamente andiamo a menzionare anche tutti gli altri, il fotografo della serata Davide Conte, la parte musicale della sfilata a cura di DJ Nico e il selfie è affidato al mitico Alarico. L'evento è presentato da Elena Frigo. E che dire, per il momento da Giulia Beatrice è tutto, noi ci vediamo alla fine con le interviste. Running from the echoes of a
Credo che la bellezza sia troppo intima per essere stretta solo attorno a un corpo. Subisco molto di più le vibrazioni, le emozioni, quello che un corpo riesce a trasmettere e a comunicare. Credo inoltre che ci siano delle energie che a volte ci portano ai sogni e spesso grazie a questi riusciamo anche a superare certe difficoltà. Un certo Sigmund Freud sosteneva che i sogni non sono altro che desideri repressi e si sa, spiegare il proprio sogno non è mai cosa da poco. Ed è con queste parole che vi accolgo nella splendida cornice del XVIII secolo, quella che è in stile palladiano, Villa Michelangelo, che questa sera ospita tutti noi, ma soprattutto ospita e dà ufficialmente il via a quella che è la seconda selezione del concorso nazionale Miss Aurora 2026. L'applauso quindi vorrei che lo rifaceste per le splendide Miss, le finaliste 2025 che hanno giustamente danzato in apertura sulla sigla scritta e cantata da Tommaso Zoccatelli in arte Tempest e poi coreografata dalla mitica e meravigliosa nostra coreografa Samantha Darici. Quindi grazie, grazie veramente. Dicevamo appunto una location di tutto rispetto qui sui Colli Iberici per invitare tutti noi e soprattutto le 17 protagoniste in gara questa sera. Evento voluto e organizzato fortemente da MT Eventi di Manola Tabacco, che è proprio lì, e le facciamo un applauso per il grande mitico supporto che puntualmente dà ogni qualvolta che si deve entrare in scena e mostrare tutto quello che di volta in volta con grande gioia abbiamo il piacere di presentare. Evento patrocinato dal consorzio Ville Venete e questo ci porta a vivere quelle che sono anche 4 tappe fondamentali in 4 location di tutto rispetto. Oltre a quella che poi sarà sicuramente la finale regionale e nazionale e vi diamo già un anticipo, la finale regionale il 23 di luglio presso il comune di Martellago. Restate quindi sintonizzati con noi. Con tutto quello che riguarda il mondo dei social che ci stanno seguendo, ne approfitto per ringraziare e salutare anche le nostre dirette su YouTube con Mondi Futuri qui collegati in nostra compagnia e poi i mitici G di Ferro con Giulia e Beatrice che ci stanno sicuramente supportando. G di Ferro, eccoli là, ciao ragazzi, uno staff pazzesco, quello che lavora per noi dietro le quinte di Miss Aurora. Grazie quindi a Manuela Tabacco, il patron del concorso, con noi e con lei anche Giulia De Battista, la super mitica coordinatrice dietro le quinte che poi sicuramente vedremo in scena. Grazie anche ad Alice Pastrello, la mitica talent scout, e poi in console alle musiche c'è lui, il nostro Nicolò. E chi immortalare con i migliori scatti, con l'arte, con la poesia, lui, Davide Conte, il fotografo ufficiale dell'evento. Il mitico Service, Alarico e Max, videomaker per Mondi Futuri, Gianluca Rossi e poi Giovanni che ci sta curando tutta la parte in streaming, che salutiamo anche i nostri amici da casa. E poi i nostri media partner, in nostra compagnia Radio 906, Telecittà, DJ Channel TV, Spazio Demo Magazine. Insomma, un grande staff di tutto rispetto che con calma, un po' alla volta, pezzetto per pezzetto, andremo a presentarvi. Ma quando si tratta di presentare, quando si tratta di osservare, c'è soltanto un pezzo importante, il parterre qui davanti, quindi con gioia mi avvicino e vado a presentare quelli che sono i nostri signori giurati della serata. Salutiamo e diamo il benvenuto a colui che insomma ci ospita, quindi benvenuto al direttore della Villa Michelangelo, il signor Thomas De Martin Deppo. Grazie. Poi magari facciamo 2 chiacchiere su questa storicità che anche Goldoni citava attraverso le sue opere teatrali e i salotti di tutto rispetto. Grazie. In nostra compagnia anche Luca Mion, fotografo. E alle direttive di quando si deve curare il viso e non soltanto la nostra immagine estetica, Giulia Bosta, make-up artist.
TV ufficiale per Telecittà abbiamo in nostra compagnia Federico Vettorato. Altra colonna importante, uno dei nostri partner, un pezzo fondamentale dove la moda richiede attenzione e dedizione, in nostra compagnia Giorgia Pinese, titolare 28.12 Abbigliamento. Giudice voto, sempre lei, la mitica Carlotta Aldighieri. Per chi non lo sapesse, per chi fosse la prima volta il nostro concorso, si vota dal 6 al 10 con un voto speciale, lo chiamiamo voto star perché vale 11, ok? Quindi è tutto pronto, quasi pronto, 2 uscite ufficiali, la prima dove andremo a comunicare e quindi tutti voi vedrete la votazione, la seconda il voto in segreto. Io devo spostarmi dall'UFO perché fa un po' di interferenza, quindi ditemi se magari non mi sentite più, perché ogni tanto sgancia. Resto qua, che dici? Guardo lui, che è quello che poi entra, la mia voce entra su tutti i canali. Bene, allora, Miss Aurora non è solo un concorso di bellezza, non guardiamo soltanto la bellezza in sé nel corpo, ma soprattutto lavoriamo anche con tanti maestri, con tanti artisti, non solo della moda ma anche dei gioielli. È un piacere, quindi la vedo proprio qui sfrecciare insieme allo scettro, invitare un artista locale che vive, regna e si anima proprio qui sui Colli Iberici. Vorrei che arrivasse qui al centro in mia compagnia Sofia Francescato di Cioppi Jewelry. Prima di essere un'artista, una donna a tutti gli effetti, sportiva, amante della natura, quindi credo che questa tua grande magia che poi sei riuscita a mettere in arte in questa splendida corona ufficiale di Miss Aurora 2026 sia anche il frutto di un qualcosa che si tramanda di generazione in generazione. Intanto grazie mille per la presentazione, buonasera a tutti. È un super piacere per me essere qui e assolutamente sì. Ho la grande fortuna di essere nata in una famiglia artigiana dove ci tramandiamo di generazione. Mio padre è artigiano falegname e io partendo da piccola e stando con lui in laboratorio ho man mano, un po' alla volta negli anni, sviluppato la mia creatività modellando il legno fino ad arrivare al metallo e arrivando alla passione dei gioielli, assolutamente sì. Gioielli che anch'io indosso, quindi la tua luminosità la facciamo già notare ancora prima di vederla in passerella. Ti chiedo a che cosa ti sei ispirata per questa realizzazione della corona? Allora, la primissima, diciamo proprio cosa che ho pensato quando Manola mi ha detto questa volta voglio una corona realizzata da te, è stata ci metto dentro anche la principessa che io volevo essere fin da piccola. Cosa è successo poi? No, perché noi donne, tutte noi sogniamo, no? Vogliamo il principe azzurro, essere principesse. Spiegaci. In sostanza poi nel tempo ho scoperto che è più bello rendere anche le altre donne veramente belle, farsi sentire davvero come tutte desideriamo, perché diciamocelo, almeno una volta nella vita ci siamo sempre immaginate le principesse di noi stesse, vederci sempre con quella luce che vorremmo vederci, e quindi c'è un'anima che parte da me, che è quella del territorio da cui sono nata, quindi i Colli Euganei, e ho portato la natura che mi circonda e l'arte che mi attraversa tramite la natura che mi circonda su questa corona. Quindi oggi voglio veramente con questo super monile venerare per me l'anima femminile in tutta la sua essenza. Grazie Sofia, grazie a Miss Aurora Manola Tabacco, perché in questo caso sposiamo non soltanto il Made in Italy ma la tipicità e la territorialità e la cultura, che insomma qui su Vicenza ne abbiamo veramente tanta. È un piacere, quindi un onore stringere tra le mani e avere in nostra compagnia questa tua meravigliosa creazione, che poi però scopriremo anche attraverso tante altre. Grazie. Tutto bene, gentile pubblico? Ok. Signori giurati, siamo pronti? Diamo ufficialmente il via a questa seconda
selezione di Miss Aurora 2026, quindi all'interno della splendida location Hotel Villa Michelangelo. Partiamo con la prima uscita in votazione con gli abiti di 28.12. Si va a chiamare quindi la concorrente numero 1, Francesca Confalone. Your gentle words are music to my ears. Together we can face all our fears. Every step you take leaves a mark on my heart. Juicy, with you I experience true love's art. In 7, 7, 6, 10, 6. Il turno ora della concorrente numero 2, Nicole Scaggiante. Feeling so new. Nicole. Al voto con un 6, 6, 6, 8, 6. Conoscere la numero 3, Giulia Diana Dumitru. Al voto per lei con un 9, 8, 7, 7, 8. Concorrente numero 4, Giada Brombin. A feeling so new. Sette, 7, 8, 7, 8. È il turno ora della numero 5, Vanessa Volpe. For you, Barbara, your smile echoes like thunder breaking through. You walk with purpose. Per Vanessa un 7, 6, 6, 7, 6. È il turno ora della numero 6, Giorgia Ruoco. Lei un 7, 7, 7, 9, 8. Andiamo a conoscere ora la concorrente numero 7, Noemi Attardi. Your words are a song, a harmony of rebellion. In this crazy world, you're my inspiration. Per la Vicentina qui in casa si va con l'8, 7, 8, 9, 9. Conosciamo la numero 8, Lucrezia Pace. Un 8, 7, 7, 9, 8.
È il turno ora della numero 10, Giada Zamai. We'll cross storms, climb every mountain. With you by my side, I fear no tomorrow's fountain. You're the one wind of freedom. Al voto con 7, 8, 7, 8, 8. Turno ora della numero 11, lei si chiama Ilenia Don Vito. Oh, Barbara, you're the fire burning in this endless night. Barbara, oh, Barbara. 9, 9, 9 e voto star. Spirit holds us tight. Andiamo a conoscere la concorrente numero 12, lei è Rossella Perizzolo. We'll trust tight. Your words rust time. Alla votazione con 8, 7, 7, 8, 7. È il turno ora della numero 13, Giulia Maria Radovici. Al voto con 8, 8, 8, 9, 10. La concorrente numero 14, Vittoria Rosato. E si va al voto con 9, 8, 10, 8, 10. E andiamo a conoscere la numero 15. Lei si chiama Kellys Renee Turner. Andiamo al numero 16, Anna Maria Colun. Per lei si va con un 10, 10, 10, 9, 10. E proseguiamo con la numero 17, Adriana Cerniak. Il numero 8,
7, 7, 8 e 9. Ora, questa era una prova, non per le nostre miss, ma per voi. A me che ci sia musica, che ci sia un spettatore, che ci sia tutta Sanremo, non mi cambia niente. Però vi chiedo un po' di più applausi, ok? Per le ragazze. Hanno bisogno, sono giovanissime, cioè io leggo 14 anni, dico, mia figlia, ok? Cerchiamo un pochino anche noi di animarci, ci sbottoniamo, ci divertiamo, stiamo un pochino in allegria e soprattutto facciamo sentire queste ragazze a casa. Per loro è un sogno, quel sogno che all'inizio le mie parole cercavano di trasmettere. Bene, rifacciamo quindi, adesso vi tengo d'occhio. Le rivediamo, signori giurati, dopo direttore parliamo, perché a me piace parlare anche di arte. Ho fatto il liceo artistico, quindi devo per forza portare a casa qualcos'altro oltre alla bellezza. Ok, votazione in segreto, le nostre ragazze usciranno con... eccola qua, è già arrivata, molto bene, ok, mi dicono che devo parlare meno, vero Manola? No, sto scherzando. Completo quindi il Seabox, le vedremo in questo costume e cominciamo di nuovo con la concorrente numero 1, prego Francesca Confalò. Rifugio, la mia primavera. Giusy, Giusy, bellezza incantata, ogni momento con te, un'emozione mai provata. Giusy. Grazie Francesca, andiamo con la concorrente numero 2, Nicola Scaggiante. Avventura, un viaggio infinito, il nostro amore brilla come una stella infinita. Giusy, sei la mia vita. Giusy, Giusy, sei il mio sogno. Con la concorrente numero 3, Giulia Diana Dumitru. Il mio rifugio, la mia primavera. Giusy, Giusy, la bellezza incantata, ogni momento con te, un'emozione mai provata. Anche a Giulia Diana e proseguiamo con la numero 4, Giada Brombin. La notte brilla per te, luci accese su. Giada e andiamo con la concorrente numero 5, Vanessa Volpe. Il suo cuore batte a ritmo. Baila, baila sotto le stelle, fuoco e passione che La nostra Vanessa e in passerella si va con la numero 6, Giorgia Ruoco. mondo incantato. Con la concorrente numero 7, Noemi Attardi. Forte, palma sbattono nel cuore, ogni passo un'emozione, serena sei pura vibrazione. Baila, Passerella la numero 8, Lucrezia Pace. che meraviglia, gira, gira nel cielo dorato, sei il sole che illumina il mondo incantato. Rosso come il tramonto ardente, caliente come un sogno splendente, ogni giorno E andiamo a rivedere la numero 10, Giada Zamai. baila, baila senza paura, questo momento durerà per sempre, l'amore danza nel tuo sorriso, felice anniversario Serena, Serena. E proseguiamo con la concorrente numero 11, Lenia Don Vito.
passerella ora la concorrente numero 12, Rossella Perizzolo. Emozione, serena, sei pura vibrazione. Baila, baila senza paura. Questo momento durerà per sempre. L'amore danza nel tuo sorriso. Felice anniversario. Prosegue con la numero 13, Giulia Maria Radovici. Turno ora della numero 14, Vittoria Rosato. Il vento, un sorriso che dipinge il firmamento. Carla, ogni passo che fai porta bellezza nei miei sogni. Passerella ora la numero 15, Kelly Serena Turner. Che cresce vicino al cammino. Carla, nei tuoi occhi c'è il mare, un mondo intero da raccontare. Sulle tue spalle a riconoscere ora la numero 16, Anna Maria Colun. dolce e sincera. Carla, il tuo cuore è poesia, un motivo che mai va via. Sei la luce che illumina il mattino. Si ritorna in passerella con la numero 17, Adriana Cerniak. Tuoi occhi c'è il mare, un mondo intero da raccontare. Non c'è tramonto che possa oscurare il tuo spirito che continua. Come disse Aristotele, la bellezza è la miglior lettera di raccomandazione, ma non lo so. Mi piacerebbe chiederlo ai nostri signori giurati. Posso avere l'onore intanto di avere al centro della scena il direttore, Thomas. Tanto grazie. È un piacere, grazie. Andiamo un po' più al centro così da non girare proprio le spalle a questo meraviglioso pubblico. Grazie, una villa che con grande onore, insomma, ci fa onore anche a noi vicentini in terra italiana, no? Quindi quando si tratta di Palladio e di storia e di arte, insomma, non sposiamo solo il buon cibo, l'accoglienza, la sauna, la spa, perché insomma abbiamo visitato e visto queste magnifiche aree che l'Hotel Villa ha e mette a disposizione, ma c'è una bella storia, ce la vuole un po' raccontare? Certamente, buonasera a tutti e benvenuti a Villa Michelangelo. La storia inizia a fine Settecento, nel quale viene costruita una parte della villa come casa privata, come abitazione privata, nella quale comprende anche un teatro che è proprio antico, che è dall'altra parte della villa, nella quale si facevano queste feste estive più che altro, dove c'è proprio un teatro e venivano gli attori per fare queste serate. È passata di varie famiglie, dalla Tomi, e poi successivamente è diventato anche un monastero. Qui anche c'era dei monaci che coltivavano le varie erbe officinali, infatti nelle camere e anche nelle aree comuni troviamo i disegni proprio dei monaci che appunto riprendevano queste piante officinali e facevano degli studi.
Poi alla fine è tornata a casa privata e nel 1977 la famiglia ha deciso di trasformare questa villa in hotel, partendo da 30 camere, per poi ampliare successivamente negli anni 80 la villa, creando questo spazio, la piscina, questo gran salone e la parte e altre 20 camere per arrivare a un totale di 52 camere. E da lì poi è passata di società in società fino ad arrivare alla Star Hotel nel 2016, che è una catena italiana, la prima catena di hotelleria italiana, che ha acquisito oltre a questo altri 3 hotel per portarla appunto a livello nazionale questa splendida atmosfera e ospitalità che noi diamo insomma per gli ospiti. Tante stelline quindi anche per Hotel Villa Michelangelo, insomma Star Hotels è una catena di tutto rispetto e quindi teniamocela stretta. L'ultima battuta, la mission ad oggi per questa azienda famiglia? Allora, la mission sicuramente è quella di rinnovare le strutture, perché la Presidente comunque ha anche la proprietà delle varie strutture di 32 hotel in tutta Italia e quindi è quella di tenere e rinnovare. Noi abbiamo appena rinnovato 52 camere e adesso ci concentriamo sulla parte delle aree comuni. Essere giudice questa sera com'è? Beh, bene, la Manolo ormai ci conosciamo da anni, quindi ormai sono un veterano. Arruolato quindi per il concorso di Miss Aurora, va bene. Grazie direttore, grazie mille, la lascio raggiungere i colleghi. E direi che possiamo proseguire perché già scalpitano, arrivano adesso, anzi con grande piacere vi introduco in un mondo dove sicuramente adesso possiamo un po' sbottonarci tutte quante, perché arriva una scuola di danza fondata a settembre 2024 e rappresenta a tutti gli effetti, per chi l'ha ideata e fondata, ovvero Nicole Zennaro, un sogno che era proprio quello di creare un luogo dove ogni allievo potesse trovare l'ispirazione, crescere e scoprire la propria arte, il proprio legame con la danza. Il nome della scuola Meraki è quello che sta per entrare in scena, deriva dal greco e significa proprio mettere l'anima e il cuore in tutto quello che si fa. Con gioia e con emozione vi lascio le ragazze in una danza classica, loro sono Anna Gioia, Daniela e Sofia, sulle note di Emerald Waltz. Come un morto che cammina, gli stivali calpestano il terreno così freddo, occhi chiusi sto diventando audace, bagliore di neon nella notte, non riesco a sfuggire alla luce accecante, notte contorta e luce frenetica ballando già fino al mattino luminoso, gira la ruota dei sogni infuocati, fai a pezzi le urla silenziose. Capelli in testa, dimostra che non ho tempo da perdere, il sudore gocciola dal tono febbrile, ogni mossa è un glitch perfetto, guardo la luna ridendo forte, ho perso la testa tra la folla, le dita schioccano, le mie ossa si scontrano, ho perso tutto, niente da nascondere. Notte contorta e luce frenetica ballando c'è fino al mattino luminoso. Gira la ruota dei sogni infuocati, sogni. Fa pezzi e urla silenziose. Nei suoi canali di venezia, il
il cuore mio si perde tra i riflessi e i sospiri, dove il sogno si confonde. Sotto i ponti e tra le gondole il tuo sorriso brilla, e nella luce di questa città la tua bellezza si svela. Venezia e tu, un sogno in due, tra l'acqua e il cielo blu, nel labirinto dei nostri cuori, la magia non svanisce mai. Le strade strette antiche raccontano storie d'amore, ma nessuno è più dolce di quella che vivo con te. Venezia e tu, un sogno in due, tra l'acqua e il cielo blu, nel labirinto dei nostri cuori, la magia non svanisce mai. Le strade strette antiche raccontano storie d'amore, ma nessuno è più dolce di quella che vivo con te. Venezia e tu, un sogno in due, tra l'acqua e il cielo blu, nel labirinto dei nostri cuori, la magia non svanisce mai. Sul canal grande scivoliamo. Ballerine della scuola di danza Meraki, nostro partnership del concorso Miss Aurora 2026. Non soltanto disciplina, talento e passione, ma molto di più. Grazie. Bene, possiamo ufficialmente aprire un altro sipario, quello dei défilé, che ci piace tanto a noi donne, ma credo che al giorno d'oggi sempre di più anche ai nostri signori maschietti. Ma al momento ci concentriamo su un punto vendita 28.12, una grande storia fatta pienamente dal cuore, nata. Senti che roba, questa, faccio un passo indietro, ho capito che c'è sempre un limite invalicabile. Allora, parliamo del primo défilé che stiamo per presentarvi. Chi è lei? Lei è una mamma, è una donna, è una moglie che è riuscita a realizzare il suo sogno, ovvero quello di rendere speciale ogni donna. Insieme a suo marito, insieme a amici, è riuscita ad esaudire questa mission, questa cosa che gli stava, questo progetto che gli stava così caro al cuore, riuscire a vestire, dare libera interpretazione a tutte le donne di tutte le età per permettere di vestirsi e di sentirsi belle, comode e a posto nella loro quotidianità, non soltanto nel lavoro, ma con gli amici, con le amiche, nei momenti di relax e perché no, nella semplice giornata odierna. Ed è proprio qui che il sogno si realizza grazie a questa realtà 28.12 nel 2024, grazie a Giorgia, la titolare, con il suo punto vendita che si trova ad Albaredo di Vedelago. È arrivato quindi il momento di vedere in scena e in passerella le sue splendide collezioni.
queste le collezioni in via Brenta di Alvaredo di Vedelago del punto vendita 28.12. Vuoi venire al centro? No, niente. Vengo io dopo, va bene Giorgia. Però ti ringraziamo. Eccola qua in giuria con noi. Complimenti, abbiamo visto soltanto un piccolo pezzettino di tutto questo grande assortimento e continuo assortimento di settimana in settimana delle nuove collezioni della nuova edizione primavera-estate. Grazie, grazie mille. E noi proseguiamo con un altro punto vendita molto speciale, importante e prezioso per i nostri occhi. Arriva quindi il Centro Ottico Salzano, presente da 40 anni sul territorio, che è sempre sinonimo di qualità, stile e convenienza. Ogni prodotto è accuratamente selezionato per dare al consumatore il massimo dello stile, del comfort e soprattutto design e qualità. Massimiliano vi aspetta in via Roma 126 per risolvere al meglio i vostri problemi visivi. A voi Centro Ottico Salzano. Le luci brillano, la notte è giovane, il ritmo ci prende, non possiamo fermarci. Le scarpe da ballo, i vestiti eleganti, questa serata è nostra, andiamo a divertirci. Balliamo Jive, muovi i piedi, segui il ritmo, non ti fermare. Balliamo Jive, brilla come una stella, con la musica nel cuore, danziamo fino all'alba. Il swing ci guida, la pista ci chiama, le risate e i sorrisi riempiono l'aria. Un giro, un salto, mani al cielo, con il jive nel cuore tutto è possibile. Balliamo jive, muovi i piedi, segui il ritmo, non ti fermare. Balliamo jive, brilla come una stella, con la musica nel cuore danziamo fino all'alba. In questo mondo di ritmo e colori,
lascia che il jive ci porti lontano. Insieme a te niente ci potrà fermare, con la musica nel cuore possiamo volare. Balliamo jive, muovi i piedi, segui il ritmo, non ti fermare. Balliamo jive, brilla come una stella, con la musica nel cuore danziamo fino all'alba. In questo mondo di ritmo e colori, lascia che il jive ci porti lontano. Insieme a te niente ci potrà fermare, con la musica nel cuore possiamo volare. Balliamo jive, muovi i piedi, segui il ritmo, non ti fermare. Balliamo jive, brilla come una stella, con la musica nel cuore danziamo fino all'alba. Balliamo jive, muovi i piedi, segui il ritmo, non ti fermare. Balliamo jive, brilla come una stella, con la musica nel cuore danziamo fino all'alba. La seconda selezione di tappa nazionale qui a Villa Michelangelo, con le nostre miss che hanno degnamente indossato le creazioni meravigliose di Ottica Salzano. Permettetemi di ringraziare anche tutto il grande motore di regia che insomma ci sta supportando in questa serata. Grazie ancora a Mondi Futuri con Gianluca Rossi, il mitico Giovanni che segue anche il canale su YouTube per la diretta in streaming. Siamo qui sintonizzati in vostra compagnia, grazie per gli ascolti. E poi la mitica Beatrice Tomada e Giulio Urbinati con Gidi Ferro, grazie ragazzi, a loro il compito poi di intervistare nel post serata le nostre vincitrici, le varie fasciate, insomma tenerci aggiornati anche sui social che tanto ci piacciono e tanto ci aiutano a pubblicizzare questo grande evento. Continuiamo, c'è una favola, quella di Cenerentola, che a me piace molto, non tanto perché insomma si sa tutta la storia, la zucca, il vestito, ma per un dettaglio molto importante e che forse cambia la storia, anzi la cambia a tutti gli effetti, è quella della scarpetta. Sta per entrare in scena un altro punto vendita, Principe Calzature, boutique che si trova in Galleria San Donà di Piave, con un sacco di brand di calzature dedicate al mondo della donna e dell'uomo, abbigliamento e accessori da più di 50 anni. Esercita la sua attività nei suoi punti vendita di Jesolo, San Donà di Piave e Udine. La ricerca dettagliata dei migliori marchi e prodotti del momento è ciò che lo caratterizza, come anche la varietà della sua scelta. È arrivato il momento quindi di Principe Calzature.
luci accese sulla passerella, catturando ogni ballare stella. anch'io. Grazie al mitico DJ Nicola in console. Ma adesso si torna sì a ballare, ci mettiamo anima e corazon perché ritorna alla scuola Meraki, quindi in scena le prossime protagoniste Michelle e Giorgia. Con loro sulle note di Artline andremo a vivere un passo a due di danza moderna. Tessuti che fluttuano nell'aria, colori vivi, è una fiera. Ogni sguardo, ogni movimento, è un momento di puro incanto. Siamo qui per brillare, con i ritmi che ci fanno volare, in questo mondo di moda e fantasia. Balliamo, è la nostra sinfonia. Senti il battito, seguilo, ogni battuta ci guida. Moda e musica uniti, in questa notte siamo infiniti. Siamo qui per brillare, con i ritmi che ci fanno volare, in questo mondo di moda e fantasia. Balliamo, è la nostra sinfonia. Moda, ritmo inarrestabile, ogni passo indimenticabile. Siamo stelle, siamo il futuro. In questa sfilata tutto è puro. Siamo qui che fluttua nell'aria, con i ritmi che ci fanno volare, in questo mondo di moda e fantasia. Balliamo, è la nostra sinfonia. Siamo qui per brillare, con i ritmi che ci fanno volare, in questo mondo di moda e fantasia. Balliamo, è la nostra sinfonia. Grazie ancora alla scuola di danza Meraki, alle direttive di Nicola Zennaro. Si parla di Made in Italy, si parla di Made in Vicenza, insomma la bellezza è anche questo, la bellezza è quando riusciamo, soprattutto in tempi ostici e difficili, dare spazio ai giovani e anche i giovani riescono a realizzare i propri sogni. Vorrei invitare qui in mia compagnia Giada, giusto? Gaia, ecco, ci posso io andare senza leggere. È un piacere conoscerti. Benvenuta quindi Gaia. Punto vendita a Trissino, vero? Siamo in compagnia quindi con Neko, è giusto? Raccontami perché questo nome. Oddio, in realtà la storia è divertente. Il negozio nasce da me e il compagno di mia mamma sotto gli anni della pandemia. Da poco avevamo un gattino e Neko significa gatto in giapponese, quindi abbiamo deciso di chiamare così il nostro negozio d'abbigliamento. Giovanissima, carismatica, con tanta voglia di seguire questa moda, di metterla al servizio dei tuoi clienti, dei giovani e soprattutto tanto fuoco nei social. Sì, diciamo che i social aiutano tantissimo. Io sono stata fortunata appunto perché avevo un po' di strada spianata appunto dal mio secondo papà, però mi sono voluta mettere in gioco e Instagram ci aiuta tantissimo con le vendite. Non abbiamo ancora il sito, però diciamo che Instagram funziona da tale, ecco. Mai dire mai, insomma, un passo alla volta. Credo che da giovanissima come sei avevi già fatto tanto. Quindi te sei la front girl e dietro c'hai chi lavora il pellame. Esatto. Si realizzano accessori, quindi non soltanto moda, non soltanto collezioni, ma anche accessori come borse, collane, deduco. Sì, abbiamo
la parte d'abbigliamento femminile, qualcosina anche per l'uomo, ma soprattutto tantissimi accessori in pelle, e alcuni dei quali prodotti da noi. Ascolta, un sogno come mission aziendale? Aprire il sito in realtà è in fase di preparazione, quindi punto entro 1 o 2 mesi nel partire a vendere online. Ok, adesso la prima sfilata? La tua prima sfilata? Quasi. Quasi. No, ne ho fatte alcune, con Manola non ancora, con la figlia Asia, quindi con Manola è la prima e non vedo l'ora di farvi vedere la nostra nuova collezione. E allora gustiamocela tutta, chiamiamola tutta questa collezione e con Gaia Santinato ci vediamo dopo, la titolare del punto vendita Neko di Trissino, e a voi le nostre bellezze. Una moda pensata per essere indossata, vissuta e interpretata sia dalle giovani che dalle signore più mature. Tutto questo è a Trissino e tra poco anche online. Giusto. Neko.atb è il sito dove poter un pochino curiosare, però su Instagram si vede tanto e si capisce tanto di quest'anima esplosiva che hai e che giustamente anche nei tuoi capi viene messa a punto e a segno. Grazie, grazie anche a Neko. E noi proseguiamo con un altro magico mondo che insomma la mitica Marilyn Monroe diceva meglio dormire, essere infelici su una Rolls Royce o con qualche gioiello addosso, no? E quindi ecco le parole per anticipare Mithril Gioielli, un'altra azienda, un altro nostro partner fortissimo che nasce nel 1994 dalla passione e dalla visione artigianale di Francesca Brollo, fondatrice appunto del brand e matriarca di una lunga tradizione creativa che nel tempo si è evoluta senza mai perdere la propria identità. Questa passione viene trasmessa alla figlia Giorgia, che porta avanti l'attività con lo stesso amore per l'artigianato, affiancando alla tradizione una continua ricerca e sperimentazioni di materiali e tecniche. Chiaramente, come vedrete in scena, il fulcro delle collezioni Mithril Gioielli è il vetro di Murano. A voi!
79, giorni di sole, spiagge dorate, lui con un cuore che batteva veloce, incontro a lei un sorriso e un battito mancato. Ho quelle notti estive con le stelle che brillavano nel cielo, sotto la luna, i nostri cuori in sincronia. Un amore giovane che ci faceva volare. Passeggiate lungo la riva del mare, le onde che ci accarezzavano i piedi. Sfilata per il concorso di bellezza di Miss Aurora 2026. Mitri Gioielli realizza corone artigianali uniche pensate per esaltare l'eleganza e la personalità di ogni Miss. Ogni risultato è frutto di un'attenta valorizzazione, cura e dettaglio. Grazie a Mitri Gioielli. Sono tante creazioni e tanti artisti questa sera. Vorrei ringraziare anche un'altra grande realtà, una realtà storica qui a Vicenza, l'Alta Sartoria di Lara Kosser. Grazie. Una sarta di tutto rispetto che degnamente crea e colleziona e confeziona. Grazie. Proseguiamo, l'abbiamo anticipata a inizio proprio freschissima con la sua meravigliosa corona per Miss Aurora 2026. È arrivato ora il momento di far parlare le sue collezioni e quindi in scena... No, che c'è? Chi? È giusto? Mamma mia, che onore che ho. No, perché so di essere io quella che ha la febbre, capito? E probabilmente avrei potuto anche sbagliare. E vabbè, facciamo un applauso alla nostra mitica Manola perché... Cioè, io dico sempre quello che sta dietro le quinte è veramente... Qua è tanto così, dietro è enorme. Grazie per tutto il lavoro perché poi lei segue... filo e per segno, non si siede, non la vedremo mai seduta qua a gustarsi l'evento. Ok, è giusto, c'è la donna in rosso, in red, è lei, è la nostra Sofia. Bene, allora arriva quindi la sua sfilata con Cioppi Jewelry e andiamo a gustarci le nostre finaliste per questo meraviglioso mondo che nasce tra i colli Ugani dalle mani di Sofia Francescato. Prego. Nel tempo
Mattarella ora ritorna in questi piccoli e preziosi frammenti, ma che vivono di natura propria grazie alle sapienti mani alla nostra Sofia Francescato, l'Orafa dei Colli Euganei. Grazie, grazie mille. Altro dettaglio importante per una donna non è soltanto l'uomo, che possiamo aprire un altro capitolo, ma lo faremo in un'altra serata, Manola, è la borsa, è l'accessorio. Sta per entrare in scena quindi un altro nostro protagonista, un altro grande partner. Diamo il benvenuto quindi a Ali Beautiful Bags, che nasce dalla passione di Alice per l'artigianato e per la moda. Ogni borsa è realizzata interamente a mano, con cura, dettagli e amore per la creatività. A voi, Ali Beautiful Bags! Sotto il sole, senza preoccupazioni, la spiaggia ci accoglie con 1000 emozioni. Tra le onde, un ritmo che ci prende, il mondo si ferma, il cuore si sorprende. Oh, oh, estate da favola, balliamo insieme fino all'aurora. Non serve altro che il mare e la luna, questa notte sarai tu la mia fortuna. Sabbia dorata, piedi nudi che ballano, nell'aria i suoni della libertà si incrociano. Un bacio rubato sotto le stelle, quest'estate brilla di luce nuova e le oh, oh, estate da favola, balliamo insieme fino all'aurora. Non serve altro che il mare e la luna, questa notte sarai tu la mia fortuna. Stati che scintillano, stelle che danzano, nella notte calda l'estate avanza. Mani che si cercano, cuori che si uniscono, in questa favola il tempo non esiste più. Grazie anche a Ali Beautiful Bags, che con le sue piccole grandi creazioni ha chiuso un altro pezzo del nostro mondo e vestiario femminile. Avrei il piacere di invitare la nostra make-up artist d'eccezione, Giulia Vosta. Vieni al centro con me, vieni? Dai, dai. Prenditi un applauso perché sei bella fresca, di palcoscenici, di tutto rispetto. Ecco, guarda che arriva anche il microfono, ci piace, ci piace, ci piace. Ciao Giulia. Ciao. Aspetta, vediamo, è acceso? Eccolo qua. Buonasera a tutti. È acceso? Ci abbiamo il canale? Sì. Sa? So.
Ah, vado col mio, bronzatissima. Tu sei bronzatissima, sì. Cara Giulia, tutto bene? Sì, abbastanza bene, tutto a posto. In giuria com'è andata? È andata bene stasera. Stasera? Anche le altre sere andava bene. Sei emozionata. Ma come fai a essere emozionata? Sei fresca da Sanremo, perché dovete sapere che noi abbiamo anche questo plus, no? Qui a Miss Aurora. Abbiamo una grande truccatrice, che non è una cosa scontata, perché tanti si spacciano per saper truccare, in realtà no. C'è un'arte che richiede prima la capacità di visualizzare, la capacità di saper mettere un trucco per correggere ogni viso e valorizzare ogni viso, perché poi ogni viso, come ogni corpo, è diverso. Giusto. Ogni viso è particolare e dobbiamo scoprire non mi sfugge la parola, praticamente dobbiamo uscire in evidenza con un miracolo, praticamente dobbiamo proprio cambiare il viso. Beh, guardando un po' il tuo profilo Instagram fai veramente miracoli, che non c'entra niente con Photoshop o con i maestri qua dei nostri registi o grafici che abbiamo. Ascolta, sono curiosa, com'è stata questa esperienza a Sanremo? È stata bellissima, molto dura come lavoro, però grandi soddisfazioni. Chi ti è piaciuto truccare di più? Si può dire? No, non si può dire, cioè è tutto... Ci ho provato. È privato. Tutto segreto. Solo noi qua dobbiamo... Esatto. Cosa ti ha lasciato questa esperienza? Mi ha lasciato tante soddisfazioni, grandi conoscenze nel mondo dello spettacolo e cerco di andare avanti per questa strada. Ti chiedo un'ultima cosa, dopo ti lascio tornare alla seggiolina che non è sotto i riflettori. Vieni un po' più al centro però. Viviamo in un mondo fatto di immagine riflessa, no? Dove per forza dobbiamo ostentare la nostra bellezza, dobbiamo per forza ritoccarci, anche quando la nostra bellezza è naturale ed è bella così. E soprattutto ci sono tantissime giovani, ragazzine, che vogliono già alterare la propria naturalezza e la loro spontaneità. Cosa ti senti di consigliare a queste giovani? Perché insomma poi noi siamo anche un po'... dobbiamo essere dei mentori, dei coach, hanno bisogno questi giovani di trovare qualcuno che li aiuti a camminare, no? Esatto, i giovani hanno bisogno di un percorso che li valorizzano in tutto, perciò dobbiamo seguire il loro percorso in un futuro migliore. Formazione scolastica quindi? Sì, formazione scolastica e corsi per andare avanti. Va bene, grazie Giulia. Aspetta, scusate perché avevo emozioni prima, non ero pronta. È andata benissimo così. Adesso sei allenata per la prossima selezione. Siamo pronti? Sì, diciamo sì. Ok, Miss Aurora non è soltanto un format classico, non è uno dei concorsi come i tanti che conosciamo. Miss Aurora è anche qualcosa di solidale, quindi mi fa piacere aprire questa parte dedicata a una sfilata speciale, una sartoria etica, e non è altro che un'associazione di promozione sociale che nasce con l'obiettivo di promuovere un'attività etica, sostenibile ed inclusiva. Mette quindi al centro le persone, il lavoro e l'ambiente e promuove la consapevolezza che l'abbigliamento non è appunto soltanto moda, ma è anche cultura, è responsabilità e possibilità di cambiamento. A voi la sfilata dedicata alla sartoria etica. Il nostro amore eterno.
Sotto un cielo di sogni ci siamo incontrati, due cuori solitari, ora legati. Ogni sguardo un sorriso, ogni parola un sogno. Due anime che si cercano in un amore profondo. Sei il mio sole, sei la mia luna, in ogni giorno, in ogni fortuna. Con te al mio fianco, nulla è impossibile, insieme per sempre, in un amore invincibile. La nostra attuale Miss in carica, Ginevra De Biasi, Miss Aurora 2025. Salutiamo e ringraziamo Sartoria Etica, dove anche la moda sa essere inclusiva e sostenibile. Grazie ancora per questi preziosi pezzi di storia e di aiuto, insomma, anche verso l'altro. Bene, è arrivato il momento di ritornare a danzare, a ballare, perché ritornano le altre atlete protagoniste della scuola di ballo Meraki, Anima e Passione, diretta da Nicole Zennaro. Do il benvenuto quindi alla protagonista assoluta, ovvero lei, la direttrice della scuola, che ci ammaglierà con una variazione del repertorio classico, ovvero una variazione seconda odalisca. A voi Nicole Zennaro. Insieme, con te ho trovato casa, in ogni tuo respiro, per sempre oltre. La notte è giovane, la luna brilla, suoni che pulsano, il ritmo mi conquista. Le luci che scorrono, la vita è un'onda, sorrisi e sguardi, l'energia ci avvolge. Alza le mani, senti il ritmo dentro Eccola. te. Grazie a Nicole Zennaro. Ti lascio prendere congedo perché so che il fiato... Sarebbe piaciuto fare due chiacchiere con te. È possibile, Nicole? No, facciamo dopo. Ce la fai? Dopo, facciamo dopo. Dopo, va bene, grazie. Allora, posso disturbare il nostro qui fotografo, Luca? Posso? Insomma, dai, ci piacciono anche i fotografi. Benvenuto intanto. Com'è essere fotografo e fare anche il giurato? Cioè non ti viene voglia di prendere in mano l'obiettivo e di... No, non c'è un giudizio così proprio impattante col tuo strumento. Se a me tolgono il microfono è per far capire il pubblico. Io non riesco a parlare, è pazzesco, è uno scudo per me. No, sinceramente questo no. L'unica cosa potrebbe essere che qualche ragazza che vedo stasera, dopo quando la fotografo, magari è condizionata dal giudizio che le ho dato, ecco, tutto qua. Ok, va bene, la riconosci però? Sì. Ascolta, so che tu sarai un fotografo che curerà tutte le prefinaliste con uno shooting fotografico e poi non mi ricordo più quello che l'uccellino mi aveva detto, l'ho dimenticato, è la febbre, portate pazienza. Da quanti anni sei fotografo? 15. No, 15 anni. 15 anni con te, Manola? Ok, quasi 3 anni. E queste ragazze come sono? Sono giovanissime, riuscire a fare uno shooting fotografico da giovanissime così, deve essere bravo il fotografo anche a metterle in condizioni... Non è detto, a volte sono veramente pronte da subito, immediatamente, altre ci vuole più tempo. Sono cambiati i tempi quando ero piccola io. Cambiato tutto, via, basta. Ok, va bene, grazie. È un piacere, Luca, grazie mille.
cambiato tutto, forse grazie ai telefonini, tutti questi social, non lo so, io ci provo. Non siamo ancora pronti, dobbiamo temporeggiare ancora. Allora io ne approfitto per ringraziare i nostri altri partner che collaborano da sempre, sono presenti in nostra compagnia, non a tutte le sfilate li vediamo, ma ci sono. Chiaramente dobbiamo dare, mi dicono di sì, ok, e allora niente, ritorniamo di qua. Allora andiamo a presentare quelle che sono le finaliste 2025, visto che hanno aperto la bellissima cornice in apertura con la sigla. Accogliamo quindi Miss Aurora 2025 Ginevra De Biasi. La nostra Miss Aurora 2025 Ginevra De Biasi. Grazie ragazze, guardo voi e guardo gli occhi di Manola che racchiudono il frutto di un anno intero, di un lavoro fatto di scuola. Ringrazio tutta la scuola di portamento, ringrazio ancora Carlotta Aldighieri che insomma cura tutto quello che è l'immagine, il portamento e la postura. Grazie alla nostra Samantha Darici che insomma tutte le coreografie, la parte un po' movimentata spetta a lei. E ci siamo, è arrivato il momento. Ricordo che tutte le ragazze che hanno partecipato alla serata potranno usufruire di una prova gratuita alla scuola appunto di portamento, alla scuola MT. Le fasciate della serata saranno inoltre anche ospiti il 28 di aprile al programma Il Bello delle Donne. È giusto, vero? Ecco qua. Condotto da Mariangela Bognolo presso gli studi di DJ Channel TV con la regia di Stefano Bognolo. Prossimo appuntamento con Miss Aurora, ricordo essere il 22 di maggio presso il comune di Salzago.
Le vuoi chiamare tutti in passerella? Ok, allora riaccogliamo tutte le nostre Miss protagoniste di questa sera all'interno della magnifica location Hotel Villa Fagiotto qui a Villa Michelangelo. Abbiamo appena visto anche tutte le tue ragazze dell'edizione passata, credo che noi che siamo qui, che ci gustiamo 2 ore seduti sulle poltroncine, l'applauso a te, le tue collaboratrici, vada tutto quanto, so che sono dietro le quinte che devono seguire, c'è sempre un grande lavoro che si fa, tanta tensione, tanta passione, perseveranza e determinazione per regalare un sogno, questo sogno che tra pochi istanti 5 ragazze porteranno a casa, ma sarà soltanto la prima di una lunga escalation. Grazie a Manuela Tabacco. Scusami, facciamo davanti alla giuria? Chiamiamoli davanti, ok. Allora, per la fascia speciale di Miss Fashion Food vorrei chiamare Sofia Moretto a premiare insieme ad Ambra Forti, Miss Telecittà 2025 e Alessia Brusadì, Miss Spazio Demo Magazine 2025. Riceveranno la Corona Mitri Gioielli, premio Aliem, premio Art Face e premio Carmen Boutique. Io direi che potete andare avanti ragazze, perché sennò forse per agevolare i nostri cameraman. Sera la fascia speciale di Miss Fashion Food se la porta a casa la concorrente numero 17, Adriana Cerniak, la adesso puoi respirare tesoro, puoi respirare. Andiamo, quinta fascia, partiamo dalla quinta che sarà Miss Venezia Moto. A premiare chiamiamo Chiara Fabian, Miss Rialto Asolo 2025. Riceverà come premio 28.12 abbigliamento, un premio anche Art Face e un premio Daliem. Dicevamo quindi la fascia per Miss Venezia Moto è la concorrente numero dispari. Numero 3, Giulia Diana Mitro. Ogni momento con te è un attimo d'ardore. Sei la scintilla che illumina la strada. Ogni tuo sorriso è una fiamma
fiamma che non svanisce, con la forza di un vulcano che esplode, nel tuo abbraccio ogni cuore si scalda. Con la quarta fasciata per Miss Principe Calzature, a premiare Gianina Musat, Miss DR Veneto 2025, i titolari. Ogni momento con te è un attimo Ad Angelica, titolare del negozio Principe Calzature, riceve appunto un premio dal punto vendita, un premio Art Face e il premio Aliem. Il Principe Calzature questa sera è la concorrente numero 13, Giulia Maria Radovic. La luce non si spegne mai, come un fuoco eterno che nel buio brilla e non si ferma mai. Nel tuo sguardo c'è un mondo avvolto dal calore. Ogni momento con te è un attimo d'ardore. Tu sei la regina, nel tuo abbraccio ogni anima trova la sua energia divina. Ebbe medaglia di bronzo, terzo podio, grazie al Principe Calzature. Andiamo con la fascia di Miss Aliem a premiare, abbiamo lei, Verusca Patron, insieme alla nostra Miss Aliem 2025 Alessia Bodi. Prego ragazze. Riceve i prodotti Alien più il trattamento in centro estetico da Verusca Patron con Alien, insieme a un premio Art Face e un premio 28.12 abbigliamento e un premio Alibex. La Miss vincitrice questa sera per Miss Alien è concorrente numero 14, Vittoria Rosato. Guiding us through each weary day. Her spirit soars, her grace remains through every joy and every pain. Her kindness touched the hearts of Andiamo a conoscere e a scoprire chi indosserà la fascia seconda classificata, ovvero Miss 28.12 abbigliamento. Ciao Giorgia, quella titolare, eccola qua. Prego, la nostra Giulia Bellati, l'official testimonial 2025. Riceve appunto un premio da 28.12, premio Art Face e premio Aliem. La fascia premiata verrà cinta sulla bellezza della concorrente numero 11, Ilenia Donvito. through every joy and every pain. In memory, she's always near. Her voice still calms our every fear. Though our tears may fall tonight, we'll hold her close, her love so
arrivati alla fascia, quella che decreta, come tradizione vuole, ogni selezione. La prima in assoluto, quella di Miss Villa Michelangelo, in compagnia qui a premiare il direttore Thomas De Martin Deppo, insieme a Ginevra De Biasi, Miss Aurora 2025, e Miss Villa Michelangelo, la nostra Matilde Nache. Riceve un mini scettro realizzato da Murano Design, corona realizzata da Mitri Gioielli, premio Alien più trattamento in centro estetico, un premio da Ottica Salzano, un premio da 28.12 abbigliamento, premio Art Face, shooting fotografico con focus rouge e una seduta di armocromia con la nostra Giulia Bostan, make-up artist. Ma oltre ai premi, l'emozione e la soddisfazione di indossare la fascia di Miss Villa Michelangelo. Seconda tappa di questo concorso nazionale, e questa sera se la porta a casa e se la aggiudica concorrente numero 16, Anna Maria Colin. Eccola qua, con la fascia di Miss Villa Michelangelo, l'abbraccio e le lacrime, come vogliono tutti i concorsi di bellezza. Permettetevi, prima di lasciare le interviste della posta diretta curate da Gidi Ferro, di fare un grande applauso a tutte queste giovani ragazze che sono state prima protagoniste, hanno dato spettacolo, hanno ottenuto il passo, il tempo degno, non sono professioniste. I sogni nascono, i sogni muoiono, ma non è questo il momento per voi, ragazze. Siete giovani, avete una vita che deve essere fatta soltanto di sogni. Credete in ciò che siete, non mescolatevi alla massa, dimostrate sempre il valore che avete dentro il vostro cuore. È stato un piacere, io ringrazio voi genitori, amici, parenti, fidanzati, amanti, chiunque voi siate, per essere stati in nostra compagnia. Grazie a tutta l'art director di MT Eventi, capitanata da Manola Tabacco, alla nostra giuria, alla mitica regia, al nostro DJ Nicolò in console. E grazie soprattutto a tutti coloro che credono nella bellezza dei propri sogni. È stato un piacere, alla prossima, buonanotte, ciao!